Ti merita chi? Ti merita chi ama vederti sorridere. Chi dà valore e apprezzo ogni tuo pregio senza rinfacciarti e farti pesare ogni difetto. Ti merita chi perdona una tua distrazione o un errore, sapendo che non è stato fatto in malafede. Ti merita chi ti sta accanto anche quando non sei al massimo dello splendore. Chi ti abbraccia quando stai per scoppiare a piangere, chi ti guarda negli occhi con sincerità. Ti merita chi ha capito chi sei e non ti giudica. Magari può consigliarti per il meglio, ma non usa i tuoi sbagli per ferirti. Ti merita chi fonde la propria anima con la tua, chi guarda verso il tuo stesso orizzonte. Ti merita chi ti cerca anche solo per ascoltare la tua voce, magari per un semplice ciao. Ti merita la persona che ama vederti felice. Ti merita chi gioisce con te per ogni tuo successo e ti incoraggia qualora invece affrontassi una delusione. Ti merita chi ti stringe le mani per non lasciarti andare. Chi chiarisce ogni fraintendimento. Ti merita chi dà valore alla tua presenza. Perché in ogni rapporto la base è questa, meritarsi l'uno all'altro. In ogni rapporto la base è la base. Grazie.